Siamo in autostrada già da 3 ore. Sì, il viaggio è davvero lunghissimo. A quanto si può andare qui in realtà? Qui non c'è limite, ma stai già facendo i 130. È una buona velocità per questo tratto di strada. Guarda lì, più avanti c'è un cantiere. Oh, allora adesso dobbiamo rallentare. Esatto, c'è un cartello che indica gli 80 km orari. Le auto sulla corsia di sorpasso corrono comunque parecchio. Già, certe persone hanno sempre una gran fretta. Inizialmente mi sto stancando un po' di guidare. Che ne dici di fare una pausa alla prossima area di servizio? È un'ottima idea. Ho anche una fame terribile. Io ho assolutamente bisogno di un caffè. Speriamo che il caffè lì sia buono. Spesso il caffè all'autogrill è passabile, ma caro. È vero, però abbiamo bisogno di staccare un attimo. Controlla sul navigatore quando arriva il prossimo parcheggio. Tra 5 chilometri c'è una stazione di servizio con ristorante. Perfetto, ci fermiamo lì. Devi anche fare benzina? No, il serbatoio è ancora a metà. Bene, così non perderemo troppo tempo. Non vedo l'ora di sgranchirmi un po' le gambe. Anch'io, stare seduti è stancante. Quanto manca ancora alla meta? Dobbiamo fare altri 200 chilometri. Allora tra 2 ore saremo lì. Se non troviamo traffico, allora sì. Oggi c'è molto movimento, ma per ora si scorre. Tra l'altro il paesaggio qui è molto bello. Purtroppo non riesco a guardarmi troppo intorno. Vero, devi restare concentrato sulla strada. Ecco il cartello per l'uscita dell'area di servizio. Entra con prudenza nel parcheggio. Laggiù in fondo c'è un posto libero all'ombra. Ottimo, così l'auto non diventerà un forno. Scendi pure, andiamo dritti al bar. Prendo la borsa e arrivo. Mangiamo prima qualcosa o prendiamo subito il caffè? Vorrei prima mangiare un panino. Va bene, io vado a prendere da bere per entrambi. Molto gentile da parte tua, grazie. Don't forget to use our website langfad.xyz, where you can get essential words and phrases, an Anki deck, and a PDF file based on this lesson. The link is in the video description. Salve, siete per la consegna dei mobili? Buongiorno. Sì, portiamo il suo nuovo divano. Finalmente è arrivato, ho aspettato tanto. Dove dobbiamo sistemarlo? In soggiorno, al primo piano, per favore. Va bene, io e il mio collega lo portiamo su adesso. Un momento, mi sembra che il divano sia molto largo. È vero, l'imballaggio sembra piuttosto ingombrante. Ma passerà dalla porta d'ingresso? Facciamo un tentativo, con molta attenzione. Fate attenzione ai muri, per favore, sono stati appena tinteggiati. Non si preoccupi, saremo prudentissimi. Oh no, non va più avanti. Ha ragione, la porta è troppo stretta per questo scatolone. E adesso come facciamo? Dobbiamo disimballare il divano qui fuori. Senza cartone passerà dalla porta. Sì, così guadagniamo qualche centimetro. È una buona soluzione, per favore, togliete l'imballaggio. Ecco fatto, la plastica è via. Adesso sta molto meglio, il colore mi piace proprio. Proviamo a sollevarlo di nuovo. Occhio agli angoli, mi raccomando. Passa proprio a pelo dalla porta. Meno male, c'è mancato davvero poco. Ora tocca alle scale, per andare su. Purtroppo anche le scale sono un po' strette. Dobbiamo metterlo in verticale. Riesce a reggere questo pezzo pesante da solo? Il mio collega mi dà una mano da sotto. Io vado su ad aprire la porta del soggiorno. Ottimo, così avremo più spazio di manovra. Siete già in cima? Sì, quasi arrivati. Pesa parecchio. Va messo qui a destra, contro la parete. Lo vuole proprio davanti alla finestra. No, meglio un po' più a sinistra. Ecco, così è perfetto. Grazie mille, sta benissimo in questa stanza. Le serve aiuto con i piedini del divano? Vanno montati a parte? Sì, sono qui, in questa scatolina. Posso farlo io da sola più tardi. Ne è sicura? È inclusa nel prezzo. Se è così, allora mi dia una mano velocemente, per favore. Volentieri, vado a prendere gli attrezzi in furgone. Intanto io vi vado a prendere un bicchiere d'acqua. Molto gentile, la ringrazio. È incredibile, non vedo assolutamente nulla. Neanch'io, ho il buio pesto davanti agli occhi. Ma dov'è la mia sedia? Prova a tastare con cautela davanti a te. Ah, ecco, ho trovato lo schienale. Siediti piano, così non rovesci niente. Dov'è il mio bicchiere d'acqua? Ho sede. Il tuo bicchiere è a destra, accanto al coltello. Devo prima riuscire a trovare il coltello. Qui c'è il mio cucchiaio, credo. Sembra tutto così diverso quando non si vede niente. Vero, ci si concentra molto di più sui rumori. Sento che le altre persone nella sala ridono. Sì, c'è un'atmosfera allegra qui nel ristorante. Senti questo profumo? Sta arrivando il cibo. Ha un odore di spezie e di carne. Il cameriere ha appena appoggiato il piatto davanti a me.
Adesso provo a mandare giù il primo boccone. Cosa pensi che ci sia nel tuo piatto? È morbido e ha un sapore un po' dolciastro. Magari è zucca o una carota cotta bene. Ora assaggio la carne. Allora, è manzo o pollo? Ha un sapore molto deciso, direi manzo. Io nel piatto ho qualcosa di croccante. Forse sono patate al forno. È davvero divertente provare a indovinare cosa si mangia. Sì, si mangia molto più lentamente del solito. Non riesco proprio a trovare il mio bicchiere di vino. Aspetta, ti aiuto io, lo cerco con la mano. Attenta, non farlo cadere. Tranquillo, l'ho trovato, ecco il tuo bicchiere. Grazie, questa è una vera sfida. Ti piace il vino? È fruttato, forse è un rosso. Al buio, persino il colore non ha importanza. È vero, stasera conta solo il gusto. Ne hai ancora molto nel piatto? Non lo so, devo cercarlo con la forchetta. Io credo di aver quasi finito. Chissà cosa ci daranno per dolce. Forse un gelato o una fetta di torta. Il gelato sarebbe difficile da trovare se si scioglie. Giusto, finiremo per sporcarci tutti. Trovo che questa esperienza sia affascinante. Anch'io, dopo una cosa del genere apprezzi molto di più la vista. Vogliamo ordinare qualcos'altro da bere? Sì, chiamiamo il cameriere, ci sentirà di sicuro. Cameriere, per favore, potremmo avere altri 2 succhi. Ci ha sentiti, sta arrivando subito da noi. È stata davvero una serata indimenticabile. Ciao Sabine, come va oggi? Ciao Mark, io sto bene, ma qui fa caldissimo. Sì, è vero, il sole batte proprio sul nostro ufficio. Non riesco a concentrarmi bene sul lavoro così. Ti capisco, anch'io sto morendo di caldo. Che ne dici di aprire la finestra? No, fuori fa ancora più caldo che qui dentro. Hai ragione, fuori non tira un filo di vento. Adesso accendo il condizionatore. Oh no, ti prego, non farlo. E perché no? Abbiamo bisogno di aria fresca. Mi ammalo subito se resta accesa l'aria condizionata. Ma non possiamo stare qui con 30 gradi. L'aria fredda mi arriva dritta sul collo. Non imposterò la temperatura troppo bassa. Lo dici sempre, ma poi finisco comunque per congelare. La metto a 24 gradi, è una temperatura gradevole. La settimana scorsa mi è venuto un mal di gola terribile. Magari possiamo cambiare l'orientamento delle alette? Purtroppo serve a poco. L'aria nella stanza diventa troppo secca. Qual è la tua proposta? Stiamo sudando entrambi. Forse potremmo usare un piccolo ventilatore. Un ventilatore sposta solo l'aria calda e la scalda di più. Però non è pericoloso per la mia salute come il condizionatore. Sabine, dobbiamo trovare un compromesso che vada bene a entrambi. Puoi accendere l'aria magari solo per 10 minuti. Questa è una buona idea, così la stanza rinfresca un attimo. E nel frattempo io mi metto la giacca. Ma davvero hai una giacca con te in estate? Sì, ormai conosco bene il nostro ufficio. Ok, la accendo adesso, va bene? Sì, ma per favore, solo per poco. Affare fatto, metto un timer sul cellulare. Grazie per la comprensione, Mark. Figurati, non voglio certo che tu ti ammali. Passati i 10 minuti ci beviamo un tè freddo. Mi sembra un ottimo piano. Adesso mi sento già un po' meglio. Sento già che l'aria sta diventando più fresca. Sì, ora si sta decisamente meglio nella stanza. Allora possiamo finalmente finire i rapporti. Esatto, mettiamoci al lavoro. Ciao Thomas, hai tempo per studiare oggi? Ciao Giulia, sì, devo assolutamente darmi da fare. L'esame è lunedì prossimo, sono così nervosa. Anch'io, non riesco ancora a capire la grammatica tedesca. Cosa trovi di più difficile esattamente? Questi articoli sono una catastrofe. Der, die o das. Sì, ti capisco. Perché la mela è maschile e la pera è femminile? E perché la ragazza è neutra. Non ha alcun senso. Io sto usando un'app con immagini colorate per studiare. Ti aiuta davvero a memorizzare? Sì, il blu è per il maschile, il rosso per il femminile e il verde per il neutro. Devo provarla anch'io, confondo sempre tutto. Possiamo anche interrogarci a vicenda. Volentieri. Qual è l'articolo di tavolo? Questo è facile, der Tisch. E per lampada, die Lampe. Ok, questa era semplice. Ma cosa mi dici dei verbi con le preposizioni? Oh no, per favore, non me lo ricordare. Si dice freue mich auf per le vacanze o freue mich über per il regalo? È così complicato, non lo imparerò mai. Ma sì, ce la faremo insieme. Hai consigli per l'ascolto? Ascolto ogni mattina dei podcast in tedesco per principianti. Riesci già a capire tutto? No, ma mi sto abituando al suono della lingua. Io guardo i film con i sottotitoli. Anche questo è un buon metodo. A volte però le persone nei film parlano troppo velocemente. Esatto, allora metto sempre in pausa e cerco le parole.
Dovremmo esercitarci anche nella scrittura. Scriviamo un piccolo testo insieme. Sì, ad esempio sul nostro scorso fine settimana. Ok, Io inizio e tu correggi i miei errori. Affare fatto. E dopo facciamo il contrario. Pensi che l'esame sarà molto severo? Credo che se restiamo calmi sia fattibile. lo spero tanto. Mi serve il certificato per il lavoro? A me serve per l'università. Allora abbiamo entrambi un grande obiettivo. Vogliamo fare una breve pausa e prenderci un caffè? Sì, per favore. Ho la testa piena di vocaboli. Tra 10 minuti continuiamo con la conversazione. Va bene, ci vediamo tra poco in cucina. Guarda Sara, la fila davanti al locale è davvero infinita. Sì, me lo immaginavo. È sabato sera a Berlino. Credi che riusciremo a entrare stasera? Non ne sono sicura. I buttafuori sembrano molto severi. Perché tutte le persone qui sono vestite di nero? È il dress code di questo club. Qui è una specie di tradizione. Oh povero me, io ho una camicia blu. Sarà un problema? Forse. Berlino a volte è un po' strana per quanto riguarda la moda. Avrei fatto meglio a mettermi la maglietta nera. Non preoccuparti, la tua camicia sta comunque bene. Guarda, quel gruppo davanti a noi è stato appena rimbalzato. Oh no, sembravano persone del tutto normali. Il buttafuori non ha detto nulla, ha solo scosso la testa. È tipico di Berlino. A volte serve solo fortuna. Dobbiamo stare in silenzio in fila o possiamo parlare? Dicono che non si debba ridere troppo forte o stare sempre al cellulare. Sembra di essere a scuola. Bisogna fare i bravi. Già, l'atmosfera qui è molto particolare. Da quanto stiamo aspettando? Sicuramente da 30 minuti. Secondo me ci vorrà ancora un'altra ora. Mi fanno già un po' male i piedi a stare così in piedi. Ci siamo quasi, mancano solo 10 persone. Adesso però sono un po' agitato. Cosa dico se mi interroga? Di solo allo e cerca di essere rilassato. E se mi chiede in quanti siamo? Allora rispondi semplicemente, wir sind zu zweit. Ok, questo in tedesco riesco a dirlo. Tocca a noi, fai un bel respiro. Il buttafuori ci sta guardando dritto negli occhi. Sorridi in modo naturale. Ci fa cenno di avvicinarci. Andiamo. Buonasera, siamo in 2. Speriamo che dica di sì. Sta guardando le mie scarpe e la tua camicia. Ha aperto la transenna. Possiamo entrare? Incredibile, non ci avrei scommesso. Presto, prima che ci ripensi. Ora dobbiamo prima lasciare le giacche al guardaroba. La musica qui dentro è davvero forte e spacca. Sì, i bassi sono pazzeschi, si sentono in tutto il corpo. Prendiamo qualcosa da bere al bar per iniziare. Sì, un'acqua e una birra, tanto per cominciare. E dopo ci fiondiamo dritti in pista. Che bello, sarà una notte lunghissima. Buongiorno. Scusi, questo posto è libero. Buongiorno. Sì, prego, si sieda pure. Grazie mille. La mia valigia è davvero pesantissima. Serve una mano per sistemarla? È molto gentile, ma credo di farcela. Ci aspetta un viaggio molto lungo. Sì, il treno per Kelm ci mette molte ore. Viaggia spesso su questo treno? No, è la mia prima volta su questa tratta. Io invece faccio questo percorso quasi ogni mese. Davvero? Lavora in Polonia o in Germania? Lavoro a Varsavia, ma la mia famiglia vive a Kiev. È un bel tragitto da fare per un fine settimana. Sì, è vero. E lei dove sta andando? Io vorrei arrivare fino a Berlino. Oh, Berlino è una città stupenda. Ha amici o parenti lì? No, vado a seguire una conferenza. Parla bene il tedesco o l'inglese? Il mio tedesco è discreto, ma sto ancora imparando. Anch'io sto studiando tedesco con un'app proprio ora. È un'ottima idea per ingannare il tempo durante il viaggio. Sa se c'è il wifi sul treno? A volte funziona, ma spesso è molto lento. Che peccato, avrei dovuto leggere ancora qualcosa. Le andrebbe un tè o un caffè? Sì, un tè caldo ci starebbe proprio bene adesso. Credo che il controllore passerà tra poco. Com'è il tempo a Kelm al momento? Fa freddo e piove un pochino. Speriamo che a Berlino il tempo sia migliore. In primavera di solito è molto piacevole lì. È già stato spesso in Germania. Sì, sono stato a Monaco e ad Amburgo. Quale città le è piaciuta di più? Amburgo era fantastica per via dei suoi canali. Non vedo l'ora di iniziare il mio viaggio. Ha già prenotato un hotel a Berlino? Sì, proprio vicino alla stazione centrale. È molto comodo per quando si arriva. Sì, così non dovrò girare troppo a lungo. Adesso provo a dormire un pochino. Buona idea, le auguro un buon riposo. Grazie, e a lei buon proseguimento di viaggio. Ciao Mark, hai già programmi per stasera? Ciao Lena. No, in realtà no. Come mai? Mi farebbe piacere invitarti a cena. Che bello. Festeggi il tuo compleanno? No, oggi è il vecchio Capodanno. Il vecchio Capodanno? Non capisco bene.
È un'antica tradizione del mio paese. Ma il nuovo anno non è iniziato il 1 gennaio? Sì, certo, anche quello è vero. E allora perché c'è un secondo Capodanno? Dipende da un vecchio calendario che si usava una volta. Ah, questa cosa è molto interessante. Lo festeggiamo sempre nella notte tra il 13 e il 14 gennaio. E cosa si fa esattamente in questo giorno? Cuciniamo molti piatti tradizionali per gli ospiti. Ci sono anche dei regali come a Natale? No, di solito non ci si scambia più regali. Però mangiate tutti insieme con la famiglia? Sì, e spesso cantiamo delle canzoni speciali. Sembra proprio una bella festa. È molto più tranquilla rispetto al festone di San Silvestro. Mi piace. Amo le serate tranquille. Verranno anche alcuni amici da me. Devo portare qualcosa da mangiare o da bere? Magari potresti prendere un dolce. Molto volentieri. C'è qualcosa che vi piace in particolare? Del cioccolato o dei biscotti vanno sempre bene. Troverò sicuramente qualcosa di buono al supermercato. Iniziamo verso le 19. Perfetto. Sarò da te puntuale. Mi fa piacere mostrarti un po' della nostra cultura. Anch'io sono molto curioso di assaggiare il cibo. C'è un piatto speciale fatto di cereali e miele. Come si chiama questo piatto da voi? Lo chiamiamo cutia. È molto dolce. Non vedo l'ora di scoprire che sapore ha. A stasera allora, Mark. A più tardi, Olena. Grazie mille per l'invito. Mi scusi, ehi, aspetti un momento, per favore. Buongiorno. Questa macchina blu è sua? Sì, è la mia. Qual è il problema? Purtroppo ha parcheggiato in una zona di divieto assoluto. Oh no, le giuro che non me ne sono accorto. Eppure il cartello è proprio lì, all'angolo. Sono entrato in farmacia solo per un minuto. Non ha importanza. Qui non posso stare nessuno. Ho girato dappertutto per trovare un posto. C'è un parcheggio multipiano a sole 2 strade da qui. Ma c'era una fila lunghissima all'ingresso. Questo non le dà il diritto di bloccare il marciapiede. Guardi, la sposto immediatamente. Ormai ho quasi finito di compilare la multa. Non si può fare un'eccezione, per favore. No, la legge è uguale per tutti gli automobilisti. A quanto ammonta la multa per questa infrazione? Le costerà purtroppo 50 euro. 50 euro? Sono un sacco di soldi. Se blocca il passaggio ai disabili, la sanzione è più alta. Non ho bloccato nessuno, lo spazio era libero. È solo fortuna. Le regole servono per la sicurezza. Devo pagare la multa subito, in contanti? No, riceverà il verbale per posta a casa sua. Posso fare ricorso contro questa multa? Sì, le informazioni per farlo sono scritte sul retro. Ma probabilmente le probabilità di successo sono basse. Ho scattato una foto della sua auto. Allora immagino che un ricorso non abbia senso. La prossima volta faccia più attenzione ai segnali. Sì, d'ora in poi lo farò sicuramente. Ecco la sua ricevuta. Ora per favore circoli. Grazie per le informazioni, anche se mi è costata cara. Buona giornata e guidi con prudenza. Grazie. Buon servizio anche a lei. Eccoci qui, siamo arrivati in aeroporto. Sì, il tempo è volato in un modo incredibile. Hai messo proprio tutto in valigia? Spero di sì. Il passaporto è nella borsa. E il biglietto? Lo hai stampato? No, ho il biglietto elettronico sullo smartphone. Speriamo che la batteria del telefono sia carica. Sì, l'ho caricato apposta stamattina. Mi mancherai moltissimo qui in città. Anche tu mi mancherai, amica mia. A che ora atterra esattamente l'aereo a Madrid? Arrivo stasera verso le 8. Scrivimi subito un messaggio non appena atterri, mi raccomando. Lo farò sicuramente, non stare in pensiero. Sei un po' spaventato per il nuovo lavoro lì? Un po' di nervosismo c'è, è tutto nuovo. Parli bene lo spagnolo, andrà tutto alla grande. Però non conosco ancora nessuno in quella città. Vedrai che ti farai subito nuovi amici in ufficio. Spero che i colleghi siano simpatici come quelli di qui. Devi assolutamente tornare a trovarmi presto. Oppure vieni tu a trovarmi in Spagna quest'estate. È un'idea fantastica. Amo il mare. Allora abbiamo già un ottimo piano per il futuro. Guarda l'ora, devi andare adesso. Sì, i controlli di sicurezza richiederanno sicuramente molto tempo. Mi raccomando, abbi cura di te laggiù. Grazie per tutto quello che hai fatto per me. Figurati, è stato un piacere. Resteremo sicuramente in contatto con le videochiamate. Sì, possiamo sentirci a lungo ogni fine settimana. Ora devo proprio andare. Buon viaggio a me. Buona fortuna per questo tuo nuovo capitolo. Grazie, arrivederci e a presto. Ciao, fai buon viaggio.